Annulata la combinata prevista a interstode. La combinata maschile in programma agi a interstode, in Austria, è stata annulata a causa del pessime condizioni meteorologiche, più precisamente per l'arrivo della tempesta bianca. Gia i rigli organizzatori avevano invertito le du prove previst, anticipando lo slalom al 9 heures posticipando il super G al 13 heures. Resta accesa la speranza di disputar sabato il giganti. Sei alpino, condizioni meteo avverse a interstode, cancellata la combinata in programma agi. La combinata alpine programmata per la giornata di venerdì 28 febbraio sulla pista di interstode, in Austria, è stata cancellata. La pioggia e la forte nevicata ha battuto nella notte hanno costretto la giuria a procedere con l'annullamento della prima del TR prove previste dal calendario sulla pista austriaca insieme a Super G e Giganti. L'organizzazione sta lavorando a un nuovo programma di gare da svolgere nel prossimo giornata, combinata inclusa. Gli esperti si preparano anche al peggio ospedali da campo in caso di pandemia. La Lombardia conclude la sua settimana più lunga, quella dei bollettini medici da brividi, dei piani di emergenza da film di fantascienza, del quarantaine dei coprifuoco. Ora passa alla fase dell'attacco al coronavirus. Sio e metodo più snello per I tamponi e preparativi, sia chiaro, sale carta, o l'ipotesi pandemia. Ovviamente le istituzioni pentano a non arrivare l'allarme rosso e cercano di contenere il contagio mitigando anche la sensazione di pericolo per le persone. Ma da questa storia abbiamo imparato una cosa, non escludere I colpi di scena. Quindi, almeno in teoria, si prepara al peggio. Cioè alla pianificazione degli ospedali da campo, del brandino del postazioni letto per gli isolamenti, per cui la protezione civile ha individuato I luoghi. Tutto questo nel caso, al momento remoto, in cui non dovessero più bastare I letti dei reparti di terapia intensiva, 4.000 posti in tutta Italia distribuiti in circa 500 ospedali, e un centinaio in Lombardia. Non si sta rinunciando al contenimento, ma si sta correggendo il tiro su alcune iniziative che hanno avuto effetti economici. E si stiamo preparando alla fase du, quella rivolta più alla mitigazione, spiega Fabrizio Pregliasco, virologo dell'Università degli Studi di Milano. Innanzitutto si vuole ancora una settimana per capire se le misure prese allo scopo di ridurre la frequenza dei contatti hanno dato risultati positivi. A mio avviso sostiene, il contenimento non è una scienza esatta e quindi è normale rivedere alcune misure, come quella dei musei che ora sono stati riaperti con però l'intenzione di contingentare gli ingressi per evitare affollamenti. Allo stesso tempo, visto che siamo in effetti entrati in una nuova fase, in cui non possiamo escludere un'eventuale pandemia, stiamo lavorando al piano B che è quello rivolto alla mitigazione, dalla preparazione dei reparti di terapia intensiva alla predisposizione di ospedali da campo. In caso di pandemia, l'opzione migliore che avremo sarà quella di adottare misure in grado di diluire I contagi e spalmarli in tempi diversi, se il virus colpirà il 20 a 30% della popolazione sarà meglio non dover affrontare tutti I contagi insieme. Il picco dei contagi, sostengono tutti I virologi, deve ancora arrivare, quindi è fondamentale diluire gli accessi negli ospedali perché non si esauriscano I posti e oliare il meccanismo dell'assistenza a domicilio per I casi meno gravi. Oggi stiamo vedendo I risultati di CIO che è accaduto 7-10 giorni fa. Nel frattempo I contatti tra le persone si sono moltiplicati e quindi c'è da aspettarsi un aumento dei casi, non perché l'infusione è fuori controllo ma perché stiamo ancora accumulando casi del passato, spiega il direttore del laboratorio di microbiologia e virologia dell'Università di Padova Andrea Crescenti. Che, ipotizzando scenari più critici sostiene, se tra una decina di giorni I casi non diminuiranno, le autorità nazionali dovranno pensare di modificare le misure di contenimento e controllo. I timoris alla global diffusion del coronavirus affondano le borse asiatiche. Le borse asiatiche affondano sotto il peso dei timoris alla diffusion accelerata dell'epidemia del coronavirus che ha ormai raggiunto quasi 50 paesi partendo dalla Cina, Tokyo cede il 3,7% in chiusura, Shanghai il 3,36% e Hong Kong il 2,77%. Pesant anche seul, 3,35%, dopo che la Corea del Sud ha riportato agli altri 256 casi di infusione, fino al total di 2022, mentre le vittime restano 13.
Malange Singapour, à moins 2,83%, Shenzhen, à moins 4,07%. Bimbo Abbandonato a Tomini, la Madre era diretta a Monaco, arrestata. Un azione terribilce ha suscitato el sdegno di una città intra. Non solo. Un bimbo di appena un anno è stato abbandonato nel suo passeggino nei pressi della stazione Tomini di Roma, precisamente l'incrocio tra via Principe Amadeo e via Carlo Cattaneo. La ragazza, stando al riprese effettuate dal telecamere di sicurezza installate in zona, era vestita con un giubbotto nero con un cappuccio alzato sulla testa e le scarpe blanche. Si sarebbe diretta verso la stazione e avla una bimba di circa 3 anni in braccio. La carrozzina sarebbe stata lasciata poco lontano dal terminal, vicino e capolinea di alcuni bu. Il piccolo era sistemato in un passeggino e avla una copertina. Il fatto è avvenuto nel tardo pomeriggio di ieri, 27 febbraio, praticamente nell'ora di punta, quando in strada c'erano centinaia di persone. A trovare il neonato è stata una passante che, incuriosita, si è avvicinata e ha dato immediatamente l'allarme al forze dell'ordine. Sul posto gli uomini del commissariato Eschilino, che hanno provveduto a prendersi cura del bimbo. Il piccolo, che dormiva quando è stato notato dalla passante, sarebbe in buone condizioni di salute. Ma è stato accompagnato per sicurezza all'ospedale Bambino Gesù di Roma. Stando accanto si apprende, sarebbe ben nutrito e risponde a tutti gli stimoli. Già attivati I servizi sociali che si prenderanno cura di lui. Sul posto anche gli agenti della polizia ferroviaria e gli agenti della polizia scientifica. Subito dopo sono partite le indagini per rintracciare la donna che ha abbandonato il piccolo. Rintracciata dopo calciora, era su un treno diretto a Monaco di Baviera, arrestata, dovrà adesso chiarire I motivi per cui ha abbandonato il bambino che, fortunatamente, sta bene. Sono ancora sconosciuti, infatti, I motivi che hanno portato la donna ad abbandonare il piccolo. Lasciato in strada nella carrozzina al momento senza alcuna giustificazione. Solo poco tempo fa una notizia simile, accaduta però in Piemonte. A Carmagnola, un camion in provincia di Torino. Che un bimbo di soli 8 anni è stato trovato mentre vagava in mezzo alla provinciale 128. Stando accanto è stato riferito degli inquirenti, che si sono occupati del delicato caso, sono stati diversi automobilisti a segnalare all'autorità la presenza del piccolo che camminava senza meta e Alfredo in via del Porto, nella zona di Mota. Gli agenti del posto si sono immediatamente mobilitati e in breve tempo hanno raggiunto il minorenne, poi risultato essere di nazionalità bosniaca. Il bambino, che non indossava neppure un indumento pesante che potesse ripararlo dal rigid temperature, era intorpidito d'Alfredo e tremava. Sono stati I poliziotti a portarlo via dalla strada e a prendersi cura di lui. Coronavirus, sandono passeggeri Diamond Princess. Primo caso in Africa subsahariana, un italiano in Nigeria. Dopo 3 settimane di quarantena per il coronavirus, tutti I passeggeri della nave da crociera Diamond Princess ancorata nel BE di Yokohama, in Giappone, sono stati evacuati. L'equipaggio, compreso il comandante italiano Gennaro Arma, potrà tornare a casa se risulterà negativo e test. A bordo sono state contagiate 700 persone su 3500 passeggeri e 4 sono morti. I membri dell'equipaggio verranno candidati in un centro specializzato nella prefettura di Saitama, a nord di Tokyo, dove già ieri sono state trasferite le prime 91 persone sbarcate. L'equipaggio rimarrà in osservazione per 2 settimane prima di essere nuovamente testato e poi eventualmente dimesso. Il Ministero ha inoltre precisato che alcuni membri dell'equipaggio verranno rimpatriati nei loro paesi di origine senza visitare I centri specializzati, con il supporto dei mezzi messi a disposizione dei paesi interessati. In Giappone il numero delle infezioni da coronavirus ha superato quota 900, con oltre 700 casi provenienti dalla Diamond Princess e un total di 5 vittime. Il paese ha deciso di chiudere lo scuole fino al 15 marzo. La stessa misura è stata presa nei confronti del parco divertimenti di Disneyland, a te di Tokyo, tra I complessi turistici più visitati al mondo. In Giappone si è anche registrato il primo caso di recidiva di coronavirus. Si tratta di una donna intorno ai 40 anni, risultata positiva al coronavirus per la seconda volta in un mese.
Una guida turistica che avla lavorato con dei visitatori provenienti da Wuhan ed era poi stata ricovrata perché contagiata. Il 6 febbraio era stata dimessa, ma negli ultimi giorni si è sentita di nuovo male e è stato nuovamente riscontrato il virus. In Giappone il grand timore che l'epidemia di coronavirus possa mettere a rischio le Olimpiadi. Coronavirus, primo caso in Africa subsahariana, sempre un italiano. Intanto si registra un primo caso nell'Africa subsahariana, in Nigeria. Si tratta di un italiano rientrato da Milano il 25 febbraio. Attualmente è ricoverato in ospedale nello stato di Lagos condizioni stabili e non presenta sintomi preoccupanti. Anche il primo caso positivo al Covid-19 nel Maghreb, in Algeria. Registrato nei giorni scorsi è relativo a un italiano, indipendente dell'ENI dislocato nel campo di MLE, nel deserto algerino. Non ha febbre god di buone condizioni di salute. È arrivato il giorno 17 febbraio da Bertonico, Comune in provincia di Lodice dal 21 febbraio fa parte della zona rossa di diffusione della regione Lombardia. Nella penisola araba, invece, gli Emirati Arabi Uniti hanno deciso di cancellare l'ultimo du tap dell'UAE tour dopo che due membri dello staff italiani sono stati trovati positivi al coronavirus. L'epidemia da coronavirus nel mondo. I casi di infusione confermati a livello global sono saliti a 78.824, comprensivi di 2.788 decessi. 2308 personnes sono soggetti a rischio, mentre sono 656.054 che venuti a contatto a vario titolo con contagiati certi. Sono 10.525 le personnes dimesse dal periodo di osservazione medica e sono 65.225 che invece 6 sono ancora sottoposti. In Cina, nel complesso, le vittime sono salite a 2788, quasi tutte relative all'Hubei, la provincia epicentro dell'epidemia. In Corea del Sud, secondo paese più colpito, i contagi nazionali sono 2022. Coronavirus, perché tanto allarme, la pora DPM ha dato ai politici la febbre a 90. Coronavirus, perché in Italia tanto allarme, e allarmismo. In America, perché Trump vuole stanziare miliardi per prevenire l'epidemia. Nessuno si vuole bene, tutti le offrono perché hanno le loro ragioni. Quel di Trump sono fin troppo trasparenti, il crollo della borsa e l'alto dell'economia gli fanno più paura della syndrome russe. Affinano si sono le illusioni. La classe media operaia ricca americana perdona tutto, ceux-ci sono posti di lavoro e salari signorili. Così fu per Clinton. Così è per Trump. In Italia, le ragioni non mi sembrano essere quelque sembrano. Su tutti incombe, carduxianamente, l'ombra di Marta Vincenzi, condannata a 5 anni, da ridefinir ma. Sempre condannata, per un mancato allarme in occasione di una alluvione a Genova quasi 10 anni fa. E una allusione che hanno imparato tutti. In mezzo, non dimentichiamolo, si sono I processi per gli allarmi dei termoti. Insomma, in America sembrano comandar gli elettori, da no ai pubblici ministri. Meno mal che si sono, viande a dire, perché l'arroganza del potere dei politici italiani è quella sabodo borbonica, rafforzata dal menefrego mussoliniano. In Italia si vota un partito non perché ha bene amministrato, ma perché promette di togliere la casa ai ricchi, eliminar povertà e differenze sociali o amenità di questo genere. Di concreto c'è stato il reddito di cittadinanza, ma par sia stato un fallimento, nella implementazione nel rendimento elettorale. Gli italiani nella maggioranza più ampia non sono fannulloni, vogliono poter lavorare, bene e senza pagar trop tasse. A confermar che la mole dei divieti risiede più nella pora di un avviso di garanzia che nella mort per I cittadini, viene la prima apertura di fascicolo a titolo coronavirus. Viene dalla Procura della Repubblica di Padova. E in conseguenza di un decesso per l'infame influenza e probabilmente di un esposto di eredi. Altri ne seguiranno. Meglio mettersi dalla parte dei battoni.